Cristiano, ti sto registrando in questo momento. Quindi, di tutto quello che hai da dire. Questa è l'ultima bummeata dell'estate, la prossima settimana si attacca a lavorare, basta così. Ok, mi dica una cosa signor Cristiano, ma questo addio all'estate, no? Che cosa le ha dato? No, questo è bellissimo, bellissimo veramente. È stata una manifestazione bellissima, bellissima, straordinaria. E i partecipanti? No, tutti bravissimi. Ma uno è più bravo, no? No, no, tutti bravissimi, bellissimi, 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 bellissimi veramente. Ora, ok, signor Cristiano, veramente ha una faccia di minchia in questo momento che sono due carabinieri, ma vengono a cercare a casa. Ma lei perché mi inquadra in questo momento? Perché non si inquadra lei? Ok, vengono a cercare di minchia in questo momento. Perché non si inquadra lei? Che ho detto, adesso? Guarda un po' tutti, vai, vai. Ok, questo è il signore. I bovido! Hector Baboden! Hector Baboden! Non per pesciameni! Anna Pannocchia! Maccio Capatonda! Maccio Capatonda! Rupert Chanel è il vecchio signore. Il vecchio Moni! Mettermi i piedi in faccia ci vuole pena! Bip, bip, ballerina! Bip, bip, ballerina! Ma non è che si sta innamorando di me? Il vecchio da grande diventerò un bravissimo ballerina! No, ma voglio farlo uscire! Sì, ma vogliamo qualche parola! No, facciamo una cosa, facciamo una cosa, facciamoci. Allora, questa, questa, questa ce la spariamo. Ora, ora facciamo. Mi ha figlio da grande diventare una bravissima ballerina. Allora, voglio farlo uscire e tutti tipo ce ne... Se ne trovo ce ne andiamo a fare, ti ti botto! Però pure la deve... Eh, tu puoi... Eh, ora, fammi mettere, fammi mettere da due a destra mano. Qua, hai anche un po' qui, tu ti... Ah! Ah! Vai, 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 vai! No, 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 vai! La mia figlia da grande diventerà una bravissima ballerina! Ma perché voglio fare lo chef? Oh! Eh, grazie! Eh! Ok, intanto salutiamoci, cioè... Salutiamo, salutiamo!